dell'anno al mare? Sì, ieri sera tranquilli e oggi pranzo qui al mare. Abbiamo deciso appunto di cambiare un po' rispetto ad andare in montagna come sempre. Siamo venuti a vedere il presepio e approfittiamo di una mattinata al mare. C'è chi il primo giorno dell'anno ha scelto di trascorrerlo al mare. A Lignano Sabbiadoro sono tanti turisti già dalla mattina attirati dalla giornata mite per una passeggiata sulla spiaggia o un brindisi in compagnia. Siamo aperti perché diamo un bel servizio alla gente di Lignano, che insomma mi sembra giusto, e siamo contenti, siamo qua il primo dell'anno nella speranza che sia un anno buono. Voi esercenti siete soddisfatti del lavoro che avete avuto? All'inizio abbiamo sofferto un po' perché con la chiusura delle strade abbiamo stentato, però dopo quando è partita Natale adesso bene, ieri sera poi io era tanto tempo che non vedevo tanta gente così a Lignano. C'è anche chi ha soggiornato nella località festeggiando la mezzanotte in piazza. Gli alberghi aperti erano al completo con una presenza interessante di turisti austriaci. C'era tantissima gente, bello vedere la piazza così piena di vita e basta, speriamo che sia un buon anno, no Ross? Sì, a Lignano non si vede solo d'estate, si vede tutto l'anno. Funziona l'offerta natalizia della località, a partire dall'incantevole presepe di sabbia che dall'apertura ha già registrato 40.000 presenze. Nel complesso bene, perché sono venuti anche tanti turisti austriaci, molti italiani da altre regioni, e questo vuol dire che insomma stiamo veramente attirando tantissima gente in un periodo in cui normalmente Lignano anni fa era morta e quindi il lavoro sta pagando. Lignano è molto bella durante le festività natalizie, con la musica poi da sogno. Siamo con gli amici, siamo venuti a fare una bella camminata. Che cosa si augura lei e il suo bimbo? Ma insomma che salute e stare sempre insieme.